Stacco della macchina con Rio Di Mazval e Rebus Degli Dei alle prese, avanti a Record Rock, si ritrae Rughi Delle Selve. Bocco della prima piegata con Rio Di Mazval in vantaggio, si adegua a largo Rebus Degli Dei all'altezza del sacchi di Record Rock, lungo i birilli Rughi Delle Selve. Poi Robbenkaff all'estrema retroguardia Renilcam, 14-3 il lancio col quale Rio Di Mazval si è installato al comando, ora modera sensibilmente l'andatura. Si va a completare il primo quarto di gara e ha con un paletto in 14-9, 29-2 il parziale. Rio Di Mazval in vantaggio nei confronti, Rebus Degli Dei, aria in faccia dall'avvio, quindi Rughi Delle Selve a precedere Robbenkaff e Renilcam. Lo schema ormai è ben definito, 45-6, infatti 600 metri iniziali, 16-4, si è tirato un sonno con 32 intermedio non scritto fra i parziali. Dai 200 ai 600, il leader Rio Di Mazval che continua della stessa tigna anche davanti alle tribune. 15 e mezzo solo per fare un po' di show, continua a comandare avanti a Record Rock, Rebus Degli Dei, che non chiede di meglio che si vada piano per cercare di rimanere sui primi il più a lungo possibile. 1-1 gli 800, il chilometro iniziale non 16-4, ora inizia ad accelerare in progressione il leader Rio Di Mazval che mantiene una di margine nei confronti, Recon Rock, aria in faccia sempre Rebus Degli Dei, Rughi Delle Selve che ha deciso di subire tutta strada al completamento dei 1.200, in 1.30 e mezzo, 29-4, in terza frazione 14 a dritta e là, in vantaggio Rio Di Mazval nei confronti Recon Rock, poi Rughi Delle Selve a 200 metri dal termine, in vantaggio Rio Di Mazval nei confronti Recon Rock e Rughi Delle Selve, l'addirittura arrivo, Rio Di Mazval in vantaggio nei confronti Recon Rock e ci prova insieme a Rughi Delle Selve, lo scatto di Rughi Delle Selve, Recon Rock a largo, Recon Rock che è passato, Recon Rock e Cesare Ferranti che vincono a sorpresa per la tipologia di gara, secondo in open stretch a Rughi Delle Selve, terzo un sin troppo arrendevole Rio Di Mazval, 28-7 gli ultimi 4 presi dalla testa, misura che vale ovviamente qualche decimo in meno. Bella vittoria per questa Recon Rock, Cesare Ferranti, 7-13 la quota, l'abbiamo detto, è stata un po' abbandonata in conclusione di betting questa cavalla con Cesare Ferranti che appunto è in sediolo e sfrutta la parte esterna del battistrata Rio Di Mazval che è battuto anche dal cavallo all'interno, cioè Rughi Delle Selve che ha scelto giustamente l'open stretch e può solamente prendere la miglior piazza. 1-4-2 l'ordineo del centrale ufficioso per quanto riguarda la settima di Cesena.